Benvenuti al giorno 3 di carico video finché Giovanni Mucciaccia non si iscrive al mio canale. Per chi non lo sapesse, sì, Giovanni Mucciaccia ha un canale su YouTube e adesso che l'ho scoperto mi sono impegnata a caricare un video ogni giorno finché Giovanni Mucciaccia non mi onorerà della sua presenza sul mio canale YouTube. Ok, è altamente improbabile che sarà un video al giorno, ma sicuramente caricherò tutti i video necessari finché Giovanni Mucciaccia non si accorgerà del mio canale. Io mi chiamo Giulia, mi piace fare oggetti di vario tipo fatti interamente di silicone e se anche tu sei cresciuto con Giovanni Mucciaccia cercando di imitare i suoi Art Attack, condividi questo video e fai in modo che si accorga del mio canale. Ciao!